Vai a te, vai a te, vai a te, vai a te, vai a te Sì, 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 sì. Allora, via, cambiamate, veloci, veloci, eccomani, veloci, sventori, il primo cinto. Allora, via, cambiamate, la moita che sta cadendo le donne, vediamo, vediamo. Allora, via, cambiamate, veloci, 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 veloci. Allora, via, cambiamate, veloci, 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 veloci. Via, cambiam le donne. E, non s'ilame. E, non s'ilame, non s'ilame. E, non s'ilame, non s'ilame. Alessio, tensione, tensione, seconda, terza, terza, quattro, e quinto, e quattro, e quattro, e quattro, e quattro, e quattro, e quattro, atteremo unaa, dove ossia, sente,